Musica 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 Stanno a vedere la smorfia? Musica Sembri di qualche tipo Viadi Mi spogliamo Alice Mi chiamo Alice Girls E io sono una smorcia Non faccio una smorcia objetivo Che Porlive Cardi Ce l'ha Calci Carasi Che ci fai da oggi? Così lui Puoi si Io sono il fidanzato di quella che fa queste menzogne gigantesche. Bastardo! Harry! Alice! È bello essere buono. Ma io non sono buono. E tu? Invece? Invece? Bella mia mia. Cos'è? Un senso di colpa da voi che sia? No. Un senso di colpa della classe supera vita. Ti diverto, ma ti annoio. Sono io, e me ne vado. Non dirlo, ragazzo! Non dirlo! Non dirlo, ragazzo! Non dirlo! Non dirlo! Solo! Non dirlo! Che il mio vero nome Per esteso Alice! Firmo ad una condizione! Saltiamo il pranzo e andiamo nel mio piccolo e delegato studio e mi auguriamo le tine di pazienti con la nostra sua amata finale. Io mi scopo Alice E su questo è vero? Dovresti vergognare. Oh, ma ti vergogno! C'è un momento. C'è sempre un momento. Posso farlo. Posso lasciarla perdere o posso resistere. Non so quello se è fatto il tuo momento, ma sono sicura che c'è tanto. Beh, tu ti sei innamorato di lui. Io! Io l'ho scelto. Chi è il master? Il master. Lo so proprio. Lo dice mentre dopo. Eh! L'ho benissimo! Lo manco! Eh! Quella ragazza è fragile. È delicata. Non voleva essere messa in un libro. Voleva solamente essere amata. Io lo adoro. Ho disperato faccia di stare come una visione. Poi tu ti sei lanciato in mezzo alla strada. E' stato un momento più importante della mia vita. Io ti amo! Ma dov'è? Cosa? Dov'è questo amore? Io non lo vedo, non lo sento, non lo tocco! Sono solo parole che ascolto, ma con le tue parole stupide io non ci faccio niente! Non strenerlo cazzo! Non ci sono tutta fuori! ! Grazie a tutti.